Katsim, notiamo che lei ha telefonato a casa. Chi ha fatto venire? Ha fatto venire un parente, un suo parente molto stretto. Di chi si tratta? Di chi si tratta? Halik, Halik. Suo parente si chiama Halik, ed ecco la foto. Halik! Halik! Halik, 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 Halik. I'm ready to do whatever, if you take me away. Naya! Suave, Mende, Besame. Mohambe! You can do whatever, if I take you away. Miss Worldwide! Just like deja vu, baby. Got it. I need you created, and I can say that you've been so patient, and I've been waiting, for you to take it, and you can give it, you say you need me, make me believe it. I wanna oh oh oh, can't let you go, oh oh, hey, dammelo travesta, dammelo tra me. I wanna oh oh oh, can't let you go, oh oh, hey, dammelo travesta, dammelo tra me. Ciao, sono Giuseppe, e faccio l'anumatura. Di mestiere. Di mestiere. Ho il forno star di una vita privata. Ma queste sono cose private. Non ci dicono. Sono privatezze. Va bene. Privacaggi. Vedi eh? La moglie di anni. Sì, siamo, ma si voglia di anni. Eh, la moglie di anni. Sì, ma. Ready to do whatever, if you take me away, why would you be me? It's not me, make you do whatever, if I take you away. The way you're moving, makes me say, go ahead baby, throw it my way. The way you're moving, makes me say, go ahead baby, throw it my way. Tell me you want it, so I can get it. Let's just be honest, you are the finest. Got you surrounded, baby surrender. Don't make me haunt you, I know you want to. I wanna oh oh oh, can't let you go, oh oh, hey, honey. Dammelo travesta, dammelo travesta. I wanna oh oh oh, can't let you go, oh oh, hey, honey, dammelo travesta. A Kacim, in diretta, eccolo qua. Ah, ah, not moving, not moving. Mom and chை, he WITHIN DAVE HENRY. Ready to do whatever, if you take me away, why they make you away. Why they make me, why they want to. This time, baby, I make you do whatever, if I take you away. Let's like Deja Vu, baby. Dabei. Moh개� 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 Mom, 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 you don't have care ofIX? People have care of yourself, I'm that good. Mom, I don't feel bad. I die. e sbacca il tempo lei disperata oh mio dio lei è successoria può avere la bambina e chiama all'ospedale arriva l'infermiera e fa controlli un attimo se la bambina la bambina sta bene se la bambina sta bene è morta questo lo facciamo come anteprima prova tutto tutto quello che puoi provare è morta ok totalmente né costumi di scena né né attrezzature di scena troviamo dopo il metro non ti preoccupare va bene ok guardami tu il becchino fuori di scena tu no no lì dove stanno loro vai là entrate una volta fate la prova vai via figlio figlio figlia dove sei ma dove sei stata ma dove sei andata ma dove sei ma dove sei stata ma ci hanno cialato ma ci hanno cialato ma se non ti cerco sempre non ti trovo mai ma il gelato è troppo buono non è possibile qui io mi sono sempre stati dietro effetto non mi compro il gelato e sono andata un gelato mamma mia mamma mia era buono era buono papà è il gelato è la mamma è la mamma cortesemente a favore di telecamera ma qui ma com'è ahhh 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 è super brutto assagenza non è che t'attessano quando vuoi no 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 non è che t'attessano quando vuoi no ahhh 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 stai valendo di doniera no adesso devi chiamarla tua ma io? devi chiamarla tua pronto, pronto, pronto dale ti suona l'ottoressa buona, buona buona, buona mia figlia non sta bene è morto buona chi è che ti sente male lui? tu ne sono infine infine vieni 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 è morto è morto è morto è morto è morto no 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 allora lei fa il becchino da dove la vuoi mettere la cosa non si preoccupate non hai un amaco non hai un amaco devi chi chiamo io 46 Correte, corrirete, è morta, è morta. Sono il becchino. E ma dovevi entrare da gobbo? E quello come sei entrato prima? Prendiamo le misure. Non si muove. Un metro e cinquanta. Ehi, giocatello, giocatello, su Napoli. Ma perché la bara fa di destra? Non è la croce, è la bara, non è la croce. Di nuovo, state zitta. Abbiamo finito, grazie. Figlia, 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 dove stai? Figlia! Figlia! Qual la, qual la, qual la, qual la, qual la, qual la l провод! Dov'è c'è stata? Non mi lasciare gioc commerciare? Non aaro! Non aaro! Non aaro da perfetto! Non aaro dove, troppi d'arriva! Troppo buono, ma mangia! Perfetto! Ma si deve rianimare pure la madre Dottore, dottore Dottoressa La figlia non sta bene E' morta Venga, venga, venga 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 Dica, dica C'è quello successo, è caduta Non mi si piatta Non mi si piatta Qua, qua Deve solo morire Pronto, pronto, qui abbiamo un morso Venite, venite a prenderlo Non mi si piacciono E' un superman. E' un superman! E' un superman! Come fai con il fuggito? Mi sono sicuri? BAM! Immocchiamo bene! Prendiamo le misure! Dove l'ha premato il fuggito? è la mia arma segreta tiratella segreta si può girare un attimo ah non pianto perché se è morto si può svegliare la lunghezza non la profondità la lunghezza un attimo con i carri con il cavallo gli mettiamo una spesa lo tagliamo a metà ok un metro e quaranta per cinquanta e cinque che cosa è qui è tridimensionato qua a forza comprare un'altra croce è una parola lunghezza cioè il mare è vento lo pagano a fare eh no ci vuole più grande vuole più grande è in dodici eh dodici eh non parlare una gente è dodici ma ma bravi ma bravi ma la resta è 100 euro ok allora ragazzi e azione azione mamma mamma ho mangiati gelato banana pesca e melone mamma era buonissima ma banana ma mamma la banana la mangiare scendera scendera ma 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 ha ma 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 No Faccia, faccia, faccia Perchino E come sei che sei? Non lo ho fatto messo con le mie E come sei che sono Perchino con i miei E non ci siamo più Mi ragazzi che saranno Dammi tre parole E' l'amore che ti vuole Dammi tre parole E' l'amore che ti vuole C'è solo una cura, io so che lo sai E' una stanza vuota, io mi fiderei Bravo puoi capire cose che non vuoi Sei il tuo guaritore, sei nel tuo mondo Dammi tre parole, sole, cuore, amore Dammi un bacio che non farò parlare Grazie a tutti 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 Grazie a tutti